5 frasi di Siddhartha Gautama, Buddha Il tuo compito è scoprire qual è il tuo compito e dedicartici con tutto il tuo cuore. La profondità dell'amore crea un oceano intorno a te e tu diventi un'isola. Perché infliggere sofferenza agli altri, quando noi stessi cerchiamo di sfuggirla? Se poniamo a confronto il fiume e la roccia, il fiume vince sempre non grazie alla sua forza ma alla perseveranza. La gentilezza dovrebbe diventare il modo naturale della vita. Non l'eccezione.